Lavoro in corso alla Villaggio Peruzzo ad Agrigento per la conduzione della rete fognaria dalla fascia costiera verso il depuratore di Sant'Anna, sopralluogo del videogiornale Dario Piparo. Dallo scorso lunedì il via libera. Parliamo dei lavori di convoglio reflui al depuratore di Sant'Anna. Siamo stati al villaggio Peruzzo per tentare di carpire la situazione che in questo momento si trova in una fase di studio. Ecco, qui bisogna fare un passo indietro. È altamente probabile che Girgenti Acque al momento del suo insediamento non si sia trovato in possesso di una sorta di mappatura documentale chiara, una condizione carente che di fatto ha portato l'ente a dover provvedere da sé. E quindi questa mattina al villaggio Peruzzo una squadra tecnica è stata impegnata lungo il viale Emporium, proprio nelle operazioni di rilievo fondamentali per poter dare il via ai lavori, e quel che va rilevato diventa primario, soprattutto per determinare il macchinario di sollevamento da utilizzare. I tecnici sono impegnati nella misurazione della cosiddetta quota topografica, quel che approssimativamente potremmo definire la quota rispetto al livello del mare o rispetto a uno zero assoluto. Si dovranno misurare quindi la quota di partenza e la quota finale, e la differenza sarà fondamentale per capire come procedere. Insomma, un lavoro specialistico preventivo che anticipa necessariamente quello vero e proprio, che prevedrà gli scavi e culminerà con la condotta a pressione, all'interno della quale confluiranno i reflui fognari verso il depuratore di Sant'Anna. Quel che è certo è che le tempistiche non saranno idonee per la stagione estiva, ma questo era già stato ampiamente accertato. Il problema, rispetto al prossimo futuro, non sembrerebbe quindi risolto in via definitiva, ma quantomeno potrebbe rappresentare un importante deterrente.